турист, который путешествует на самолете в первый раз, спрашивает стюардессу: вы не будете раздавать парашюты? Нет, конечно. А может быть, один для меня найдется? Бесполезно настаивать. Вы не получите парашюта. И вообще, вы начинаете действовать мне на нервах. Я уже 10 лет работаю стюардессой, а такого еще не видела. Ну, ведь на кораблях в море дают спасательные круги. Мы же не в море. Странно, ведь тех, кто умеет плавать, гораздо больше, чем тех, кто умеет летать. Eccoci qui, questa era una piccola spiegazione di come funziona la shadowing technique. Adesso magari mi tolgo l'audio. Quindi l'idea è quella di prendere un testo che conoscete bene, un testo di cui avete l'audio, e leggere questo testo mentre ascoltate l'audio, quindi in contemporanea leggete e ascoltate. Vi consiglio di usare un'applicazione con la quale potete regolare il volume. Magari all'inizio ve lo ascoltate più lentamente, stando bene attenti a capire la pronuncia, a capire i suoni della lingua, la melodia della lingua, eccetera. Quindi è un esercizio che principalmente aiuta tanto per la pronuncia. In realtà a me personalmente aiuta tanto anche a ricordare le parole nuove. Quindi ripetendo costantemente queste frasi mi ritrovo con delle frasi prefatte, tra virgolette, che mi stanno in testa e che quindi poi potete riutilizzare durante un dialogo con qualcuno, no? O potete giocare con queste frasi, nel senso che una volta che memorizzi la struttura della frase, io mangio la mela, poi tu sai che io mangio mela e andrai a cambiare la parola mela con la parola, non lo so, banana, no? E in russo ad esempio è molto importante perché ovviamente la parola mela sarà declinata in accusativo e quindi non è mela ma è melu nel caso dell'accusativo femminile, ad esempio in russo, no? O in tedesco la stessa roba, eccetera eccetera. Un esempio semplice, però ovviamente poi ci sono frasi più complesse e questa cosa è utilissima. Quindi ricapitolando: audio più testo, applicazione per andare a giocare con il volume, quindi partite lentamente, poi pian piano potete andare ad aumentare la velocità, potete addirittura, io su alcune lezioni che conosco bene ho provato a fare shadowing alla velocità tipo 130%, una cosa del genere, quindi ti stai esponendo tanto alla velocità della lingua naturale, tra virgolette, perché alcune lezioni di alcuni libri all'inizio soprattutto sono un po' più lente, però quello che voi probabilmente volete fare è, o quello che vi consiglio di fare è: cercate il più velocemente possibile di abituarvi a un materiale che sia alla velocità della lingua naturale, ovvero abituatevi ad ascoltare la lingua parlata da madrelingua ad una velocità naturale, non rallentata. Quindi va bene all'inizio sicuramente, va bene, e anzi lo consiglio per gli esercizi di pronuncia, però se no andate avanti. Quindi giocate un po' con queste cose. A me piace tantissimo farlo all'aria aperta. Un consiglio ancora che invece vi do è: io adesso camminavo avanti e indietro qua per stare davanti alla camera per non uscire dagli spazi. Io di solito, ecco, cammino un pochino di più, perché sennò continui quasi a girarti intorno. Qua era davvero poco lo spazio che avevo, però appunto era per fare una dimostrazione. Spero di avervi dato qualche idea nuova o un'idea nuova e avervi spiegato un pochino come funziona. Fatemi sapere sotto nei commenti se l'idea vi è piaciuta, se avete mai provato a fare shadowing e come vi trovate con questa tecnica. Se avete degli altri suggerimenti a riguardo, io sono sempre tutto orecchie e pronto a sperimentare, quindi apertissimo anche ai vostri suggerimenti. Questo è quanto e ci vediamo nel prossimo video, direi. Pacca pacca, ciao!